Accettate le luci e prendeteli tutti per mano, perché siete liberi, siete esseri umani, fate vedere Torino, Torino, la luce di Torino, la luce della libertà, la luce, siamo esseri umani, dobbiamo brillare, illuminate la notte di Torino. No Green Pass! No Green Pass! No Green Pass! Più forte! Più forte! Più forte! No Green Pass!